Buenos dias! Magandang araw! Filipino e Mexicana. We are going to cook today. We will eat lunch together here in my house. And this is my friend, Chincha, from Mexico. Hola. Parla mexicano. Hola amigos, hoy vamos a cocinar filipino con mi amigo Rudy. Okay. I am Rodney and I'm from the Philippines, and we will cook for lunch and later we will eat together. ¿Qué dobbiamo cucinare? For today's menu, we will prepare chicken curry. And also, I prepared the typical spring rolls in the Philippines. We called it lumpia. Lumpia. Later, we will show you what is lumpia. Okay, see you later. See you later. Hasta luego. Now, she's cutting carrots, but it's wrong. She cut it. It's okay, it's okay. It's not good. This is not for the chicken curry. Our ingredients: carrots, potatoes. Oh, this one potatoes and bell pepper. Okay, si me das algo. This is the lumpia wrapper. We will use it later. We will use this Beef. meat. It's a beef. The chicken for chicken curry. And also, I cook already the rice, the Philippine rice. This one, still not boiling. Yeah. We're cutting also chipola. So that we can sit together. Actually, because we don't have phone holder. This one for lumpia. It's fiesta. Questi Rudy. Michele. E a messa. Come mio marito. Sempre a chiesa. Quale chiesa? Dove farà la messa Donatella fra 2 settimane. San Vincenzo dei Padres. Ok. E l'organico tu dove lo metti? Uguali. Uguale? Sì. Okay. And this one is lumpia wrapper. You have to... Para hacer... Sí, con esto se hacen los rollitos primavera de la comida china. Sí. Pero in real time, this is made in Japan. También para la comida asiática. This one. And then this.
Está preparando esa carne para rellenarlas. Sí. ¡Qué bueno! Oh. Comeré mucho hoy, engordaré lo que no he comido en 2 semanas. Okay. Ma ho comprato il piccolo, ce l'hai grande? Ho comprato il piccolo. Meglio. No, Perché? è piccolo. Ah. Perfetto, meglio piccolo. Sì. A ver, no, Ragazzi, voglio chiedere. non malinterpretate le cose. Piccolo, così posso mangiare di più, però è il cibo, non quello che pensi tu sempre. No, è piccolo questo, non va bene piccolo, no. Sempre va bene grande. E voi? Sì, a te Chi piace dite? grande. Che dite? Che è migliore? Piccolo o grande? Scrivi sul commentato. Escriban en los comentarios si les gusta Vale, chiquito preferisco, o grande. grande. Pues nada, amigos, Rudy me puso a despegar esta pasta para los rollitos primavera. Es relajante hacerlo. Se pegan. Ay, cuando los rellenen. Después los meten en el horno. Rudy, Come? li metti in forno? Lo fritora. Ah, fritos. Qué rico. Espero de no romperlo. No rompí ninguno. Guarda, non tocca questo perché questo è caldo. Ok. Caldissimo. El último de 50. E ti faccio come si... E dopo we will put this one, the meat, and roll it. And fried it. We call it the finished product. We call it lumpia Shanghai. Esperen a ver el resultado. Esperen a vernos comer. A hacer los rollitos. Me va a enseñar a hacerlos y haré yo los demás. Ngayon, babalutin ko ng lumpia. Tuturuan ko muna siya kung paano. Metti poco perché sono piccoli. Ok. Così. Così. Ok, sì, ho Così, capito. no? Così. Così. E dopo così. E così. Così. E poi così. E poi così. Così. Ok. Per bloccare. Così. E così. Così. Ok, perfecto. Endure. Ahora es mi turno. Giniling na baka. Kaya lang sari-sari ang pangbalot. Così. Sì. Sì. Così. Ok. Ok. Mi primer rollito primavera. Bravissima. Ok. Blocco. Blocca. Cerramos Ok. la... Perfect. Bravissima. Espera, aquí queda un poquito. Aquí. Ya. Nina. Mongoloid ka daw.
Mongoloid ka daw. Dito. Niya kiesto. Kidi siya ame suami ka dito. Lea dito to pazza. No, è bella. Lesa. Che bello avere i fratelli. Ti piace? Mm. Ah. Oh. Oh, sige na. Oh, sige. Kayo yun si Paisan? Yada si Paisan. Makanik nabang kami kay atas na sabang. Sabihan mo mga pichadis na or 20. Kung diri pichadis 20. Sige, kay nag-asaya to. Ya llegaron los invitados. Sì, il vino quello di Cantine Due Palme. Pollo Non al messo io. curry. Rollitos primavera. Perdón, se me quemaron.